Il VATO Il VATO Il VATO Ma minchia! E adesso dove andrai? Mi vado a suicidare. Vengo anch'io. Sei tu con Rado? Mi hai riconosciuto dal profilo di Cartogheter? No, no, dalla macchina di merda. Il genio! Il genio. Penso una porta aereo giù un buggetto. Eh, ho capito che non sta bene, però... E che per via della sindrome dice sempre la verità. Quindi? Io sempre so come una coglione di merda. Che cazzo le hai imparate queste parole? Ma porca troia! Documento! Si tolga gli occhiali. È un tic nervoso. Peccato. Dentro di me si nasconde l'essere più fine, sensibile e aggraziato che esista al mondo. Minchia come si nasconde bene.